Questi sono giocatori a Fiorentina Ma ti stupano a me, lui costa Maiano, Orlando Il Conte! No Una pantomima Quindi conosci i giocatori Mangiava con loro Felice di stare E' vestito così veramente nella vita Cos'è questa l'ora di arrivare? Scusate di tanto ragazzi Ma le vostre mogli sono veramente incontentabili Si fa voler bene Non mi fate arrabbiare Se no esco e me le vado a ritrombare Ha voluto essere più chiaro I tifosi saranno già allo stadio Sì Quindi lo stadio è pieno Che stiamo a fare qua? Andiamo a trombare mogli dei tifosi E vittimo Prima della partita di sabato Fiorentina Padova Prima della partita mangiavano Mi sembra strano che mangia queste cose Eppure Il trionfo Mangia le bevono Il Rioventus E' sempre dietro? E' davanti? Eh si La citroma meglio Leggero In punta di Fiorentina Per sentirsi leggeri Innovazione però Ma questa sarebbe Mister mi scusi se mi permette L'alimentazione pre partita Ma quella? Ma certamente questa è la nuova scienza alimentare Dopo la mucca pazza Poi abbiamo vissuto Cernobil Il latte Il grano La peste suina E questo ci dà carburante Prima di giocare Quindi mangia quello che gli pare i ragazzi Ma la partita Mangiano sano Ma la partita fra due ore c'è la partita Lì uno un po' boffato Sì ma il calcio è quello che pensate voi Non esiste il calcio Non esiste? Quindi come noi che rompono Sì sì La mattina o la sera Certo Porta una sega a nessuna Porta una sega a niente A nessuna Ma io gli vedi peggio ancora allora BATTIGO! BATTIGO! Il calcio non esiste secondo Ranieri BATTIGO! Li ha plagiati No Li ha fatti bere Ma lui è l'unico maniaco di calcio che c'è lì dentro Settiamo BATTIGO! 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 Vuol dire qualcosa a BATTIGO? Tutti? Non posso appena trombato Mi spiace Rimare sullo stomaco certo Eh sì Fare brutto Ma sta pesando Ma che fatica Che fatica di te Fatica di cosa Che sigaretta Ragazzi È stata la più bella trombata dell'anno Ma no Dell'anno Solamente non c'è Portaci a trombare E poi sono andato a giocare allo stadio E hanno vinto Lo stadio Lo stadio Ugo c'era allo stadio No Non ci credo Mi è stito così veramente Anche qui l'ovazione Che c'è? Il calcio Non esiste Lo dice anche Ranieri D'altronde E nelle menti bacate Di quelli che rompono Le mani della mattina e la sera Avendo trombato io Già le mogli di tutti I giocatori di calcio Del campionato Oggi mi mancava giusto Quella di Ranieri Ah La moglie di Ranieri Ora me ne devo andare Ciao ragazzi State pure qua Ora io vò via Approfitto nel fatto Che siete tutti qua Vi va a trombare fidanzati Ciao a tutti Ciao a tutti